Questo montaggio di Enders of Death Suono di campanelle Altre campanelle Per l'ennesima volta altre campanelle Allora, questa scena diventerà storica E' muto Che faccia brutta Una luna blu Luna blu Beh, devo muovermi e trovare mammo e pappo Ray Ha due stecchini come gambe Oddio, quanto va veloce Intorno Cosa ti guardi intorno? Ho inserito la kickcard Ho inserito un statista Questo elevatore Mannaggia l'inglese Non riconosco questo post Perché sono qua C'è un giornale Rumori Si va su allora Si scende C'è una pala Però è pesante da portare Va bene Fai su O di qua però si può passare C'è un uccellino Che sta cinguettando Dal tetto là Palla sempre qua Roba di snack Ho preso una borsa di snack Beh, è più fuori Vediamo se è sboccato qualcosa Non penso Ah, è il cibo per il piccione È vero Pio Pio Vuoi mangiare questo? Pio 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 Passaggio dall'altro lato Quindi lì Dio mio Harry Potter Quel passaggio L'ha lanciato No, torna qui E vola Oh, bastardo Aspetta Ti torno indietro Non essere sperimentato Lasciamo questo posto insieme Ok Pio Pio Tutta contenta Vieni, vieni qua Ok Punto esclamativo C'è un tipo Ti do tre secondi Quanto veloce puoi correre? Suono B6 Ah, mi da Oddio Oddio Porco Giuda Oh, lisciami tutto Devo nascondermi Vieni qua Oh, lisciami tutto